Apnea. In apnea, rumori e raggi solitari. Nei sogni miei discendono e annullano il respiro tra scogli di silente nostalgia. Nell'acqua del passato annega il mio presente e svanisce l'illusione verso rive senza tempo, sulla scia di quei ricordi che non posso cancellare. E tu, vento incandescente, non dai spazio ai miei respiri. Resta l'anima in sospeso qui, sull'infuocata sabbia, ed ascolta la mia penna, testimone dell'inconscio. Sola, gli occhi mi pesano nel grigiore di un sogno deriso e assopito nel buio del cuore. Trascinata da un vortice sordo in balia di un destino che mi fa naufragare in una finta indifferenza, resto qui, sperduta nel silenzio di una parola, amore, che non arriva mai. E il tempo trascorre nell'infinito desiderio di te. Ecco poi l'indifferenza, uno scoglio che compare all'improvviso e trascina il sentimento su una riva di apatia. E giace l'onda dei respiri tra le grida dei gabbiani. L'acqua è inchiostro che raccoglie un mio sospiro nella notte. Esausto, il mio cuore assapora una goccia di sogno che langue perduta negli occhi. Trascorre inesorabile l'angoscia del domani, mentre l'aurora dissolve il miraggio della notte infinita tra manti di stelle ed ombre sconfitte dal raggio solare, mentre un luminoso buio, già all'alba, diffonde il suo alito che, caldo, riemerge nei sensi annullati da un fresco bagliore. Mare, sole, luce e vento, come arbitri saccenti, dirigete la mia vita, verso cosa non so più. Lastricato arcobaleno di parole che come un balsamo risani i miei respiri, rannicchiati sopra un foglio solitario. Non sai che nuvola di mare che si perde tra la sabbia insieme al vento, verso un sole che scompare e ricompare, nell'etereo suo inseguirsi con la luna. E ruffiano arriva al buio che silente spazza via l'incorporeo desiderio di dar sfogo all'illusione. Il domani si fa oggi e di colpo la mia luce, nella luce tua, si espande come fango sulle nubi che si rispecchian giù nel mare e disperdono le idee. Consapevole è l'inconscio che ora guida questa penna. Onda rovente che infrangi i miei sogni, agitati, tu invadi i miei pensieri, inebriandoli d'oblio. La notte in me si accende di quei mesti desideri che credea arenati ormai su una riva indifferente. E l'apnea diviene luce, mentre il cuore già si oscura nel silenzio delle voci sconosciute su una spiaggia quasi vuota. Resto sola nel mio andare, al preludio di un tramonto da scordare. Ed annega il sentimento, trascinando il desiderio giù nel fondo, mentre vapora il pensiero, ondeggiando tra le nubi che non posso più nascondere. Non ti cerco, solitudine, ma circondi la mia vita e mi manca il dolce suono che mi doni solo tu. Informe è la luce, dispersa tra onde di terra, scaldata dal sole e tenuta sospesa da lacci predoni che le rubano il respiro nei baci soffusi dal vento. Inchiostro indelebile è il tempo che invecchia la pagina dei mille pensieri che rincorrono la vita all'infinito. Inesorabile, la sabbia nasconde il respiro irrequieto di un fragile e onnisciente ricordo. Ritorno da te. Cedevole e languido, il vento alimenta la risacca di un istante di passione. Ma ora in polvere la noia ritorna a frantumare quei giorni perduti ad inseguire qualcuno che forse non voglio. Eterea incoscienza che prende il sopravvento tra le mura che ho innalzato intorno all'anima, ora infrangi le barriere d'illusione in sintonia col mio mondo di nascondere il dolore col sorriso,
desiderio incatenato alla roccia del tempo. Ora il vento diviene tempesta per te e in un vortice sordo disperde i tuoi lacci. Passione assopita riemerge nel cielo dei sogni e nel gelido fuoco rinsalda il mio cuore ferito nella notte. Taciturna è la rugiada che difende quegli occhi. Dallo slancio tuo irruente come un fulmine improvviso, scelgo te, loquace boia di un quaderno di illusioni che la penna insegue zingara, mentre l'ombra già rifugge da quell'eco ormai distante. Impreciso mormorio delle pagine qui scritte, or mi desta da un perenne dormiveglia e riaffiora dall'apnea la fiducia nel domani.